Ragazzi, in questo autogrill dimenticato da Dio, dove è partita la Pausini in versione spagnola Stiamo per provare il caffè, cosa per me molto sacra Per te Ermal, a te piace il caffè? A me il caffè piace, mi piace, a te piace il caffè? Io lo amo il caffè Tu prima non lo volevi però Sì, ma perché non so cosa aspettarmi da questo caffè qua, è quello che mi preoccupa Devi sperimentare, mi cominci Buttati Buttati, nella vita bisogna buttarsi Buttati Anche nei caffè che fanno schifo Allora, la vista non è male Non sembra a parte Ragazzi, cioè No, va bene, insomma, vediamo l'odore È buono, no È bruciato, però va bene Perché la vita bisogna Provare, buttarsi Provalo, provalo Potrebbe sorprenderti Sì Ragazzi, lo faccio per voi Lo faccio per Ermal Che mi sta insegnando a buttarmi nella vita È stato graffiato dal gatto Tra l'altro Dopo la punizione del gatto Arriva il caffè del cazzo È impevibile Di carbone Sì, tipo bruciativo Buttatevi nella vita Allora, grazie Grazie a tutti Grazie a tutti